Nella Sicilia occidentale, che ha origine il movimento del vino in Europa. Le correnti del Mediterraneo, i caldi venti africani, la luce rendono questa terra ideale per la coltivazione della vite. Qui abbondano le tradizionali uve bianche, come il Grillo, l'Insolia, il Cataratto, il Damaschino e il Grecanico. Ciò che fa speciale questa parte dell'isola è il fatto di essere stata teatro di avvenimenti che dal mare hanno tratto la fortuna di questa bevanda. Trapani, la mitica città situata fra due mari, nel 1773 aveva la marineria più attiva della Sicilia. Ma il sale non era l'unica cosa ambita dai marinai europei. Tra le saline cresceva la barriglia o barba di prete, una pianta da cui si ricavava la soda richiestissima nell'industria del vetro e del sapone. Era diretto qui John Woodhouse, mercante inglese di ceneri di soda, ma approdato a Marsala per caso, si entusiasmò a tal punto del vino conciato dei contadini locali che cominciò a importarlo. Il Perpetuum somigliava ai vini spagnoli e portoghesi che i marinai inglesi bevevano abitualmente. L'aggiunta di una dose di acquavite per mantenerlo nella navigazione lo trasformò accidentalmente nel vino che sarebbe diventato la bevanda ufficiale della Reale Marina Britannica. Marsala rivoluzionò l'economia della Sicilia dell'Ottocento, trasformando la fisionomia della Sicilia occidentale in quella attuale. Woodhouse comprava terreni e magazzini, finanziò la coltura della vite. I campi di cereali si trasformarono in vigneti. E costruì il molo. Nacque il lungomare degli stabilimenti, dove in rapida successione si insediarono gli Ingham Whittaker, i Payne, gli Hobbs, a cavalcare l'onda del Marsala, che l'imprenditore italiano Vincenzo Florio portò al suo massimo splendore. Il Marsala è un prodotto che nasce grazie agli inglesi e che ancora tutt'oggi mantiene le caratteristiche originali e naturali di quello che dà la vigna, quello che
è il prodotto della terra, del sole e del territorio. Grazie a questi fusti di rovere, questi caratelli di varie dimensioni, riesce ad avere delle note olfattive e gustative particolari. Il marsala tradizionale è il marsala vergine o il vergine in riserva, che viene prodotto con l'aggiunta del 4 al 6% di alcol. È un vino base, solitamente ottenuto per le aziende che riescono a fare selezione sul vigneto dal grillo. Il Cataratto e l'Insolia entrano anche nel disciplinare di produzione. Il grillo che matura benissimo sulla nostra fascia del sole, quindi sulle nostre coste, considerate che grazie allo scirocco riesce ad avere delle gradazioni minime naturali di 15 gradi, anche 16 gradi alcolici. Alle porte di Salemi arriva l'omonima strada con la più alta concentrazione di vigneti d'Italia. Oggi troviamo anche i vitigni rossi, come il Nero d'Avola, il Pignatello e altre varietà che vengono da altre parti dell'isola e dal resto del continente. Nel suo percorso troviamo i Bagli, le antiche masserie fortificate che diventarono i centri produttivi del Marsala anche dei siciliani Rallo, Pellegrino, Martinez, D'Alì e Bordonaro, Lombardo, Spanò, Curatolo. In contrada Baronazzo, in un vecchio baglio ristrutturato, si vendemmia il grillo. Di fronte, il baglio Woodhouse, con la villa residenziale all'interno del podere, nello stile palladiano, adottato dagli inglesi, ancora attende di essere ristrutturato. Forse non è un caso che dal suo terrazzo si guardi ancora l'isola di Mozia. Quest'isola, agli inizi del Novecento, fu comprata da Joseph Whittaker, pronipote di Ingham, un altro magnate del Marsala. Ma già 1200 anni prima, si pensa che i Fenici, abili marinai e commercianti, come gli inglesi, approdarono a Mozia portando il vino per la prima volta in Europa. Le testimonianze dei Fenici ci portano ancora in un loro avamposto nel canale di Sicilia. Pare che la dea Tanit avesse conquistato il dio Apollo versandogli il mosto fermentato delle vigne di Pantelleria. E oggi troviamo gli ultimi eroici coltivatori del Moscato di Alessandria, il prezioso Zibibbo di Pantelleria. La passione della mia famiglia, che dal 1939 lavora nel vino, viene dal mare. Mio nonno, il comandante Ignazio Miceli, che era un piccolo armatore e anche un vinificatore, trasportava vino in tutte le parti d'Europa da dei silos che avevamo di proprietà a Castellammare. E scegliemmo ancora il mare per venire a Pantelleria a riperpetuare la storia e la genesi della mia famiglia, della famiglia Miceli, negli interessi del vino. Se i Fenici portarono la vite, i Greci ne stabilizzarono la cultura e la consacrarono a Dioniso. Tra il V e il III secolo a.C., le relazioni e gli scontri fra Greci e Punici nella Sicilia occidentale per il controllo del mare ci hanno lasciato delle testimonianze indelebili fino all'avvento dei Romani. Oggi, a San Buca di Sicilia, la tomba della regina sorveglia i vigneti scaturiti dal lago Arancio.
nel lago la fortezza araba di Mazalakar emerge tra i vigneti di Nero d'Avola a proteggere il miracolo del vino nella terra del Gattopardo fino alla brillante Sciacca. In terra dei Sicani, nei vecchi binari della ferrovia si va in bicicletta. Qui sorge la più grande cantina sociale di queste terre. Questa azienda è nata nel 58 e all'inizio era nata come produzione di uve di quantità. Infatti era costituita da 285 ettari ed 88 soci, però l'obiettivo era la viticoltura di quantità. C'erano varietà autoctone, quale l'Insolia, il Catarratto, Nerello Mascalese, Nerello Cappuccio. Diciamo che per l'80% erano adibiti per le uve bianche. Abbiamo visto che la nostra zona era vocata per produrre non uve di quantità, ma vite per fare uve di qualità. E allora abbiamo iniziato negli anni 80, diciamo, la sperimentazione. Abbiamo costituito 5 campi sperimentali. All'interno di questi campi sperimentali, che erano circa un ettaro, c'era una miriade di varietà, sia varietà autoctone siciliane che varietà anche internazionali, dallo Chardonnay, Merlot, eccetera, eccetera. Il re Ferdinando delle Due Sicilie, che era molto accorto sulla qualità del vino, fece costruire nel 1802 il primo esempio di cantina sociale al mondo. La Reale Cantina Borbonica di Partinico, con le innovative tine a muro, dove veniva forzato il vino con il metodo del canonico Zucchini. Passione dei reali per il vino siciliano non si ferma qui. Mentre gli inglesi a Marsala facevano il Marsala, possiamo dire che i francesi qua in provincia di Palermo vennero a fare il moscato giallo. Si pensava anche che questo muscatel, come lo chiamavano loro, venisse da certe regioni della Rhénanie in Francia, ma in realtà era un moscato giallo. Henri Dumal, che era il settimo figlio di Luigi Filippo, potenziò l'azienda agricola facendo un'azienda a modello. Il moscato zucco veniva esportato in tutto il mondo, si può dire, vincendo tantissimi premi importanti. Il vino da prima veniva, ai tempi del padre, veniva portato a Terrasini, dove c'erano delle cantine sul mare, dove veniva trasportato via nave. Il Duca d'Aumale amava moltissimo questo luogo e amava molto lo zucco, tanto da far venire dalla Francia enologi d'eccezione e anche integrare il vitigno autoctono che era l'Insolia e il Cataratto con vitigni del nord Europa, il Sauternes e il Reno. L'obiettivo era proprio quello di fare un vino eccezionale e riuscì a farlo. Con l'arrivo di questo duca illuminato si ebbe un cambiamento totale che coincide un po' con le famiglie degli Ingham, dei Florio, gli inglesi, gli italiani, che avevano creato delle vere e proprie industrie. La memoria e l'avanguardia sono la ricetta di un nuovo capitolo di successo del vino siciliano. E anche se il mare non è più una sfida per titani, ci piace sentire in questo vino quell'indefinibile sapore di coraggio e di libertà che si addice al mare. O vino bello, o vino genuino, ora che sei capitato in queste mani, senti che cosa ti dice Menichino, che te lo mette a bordo piano piano. Alla salute e auguri. Il buon vino è un bravo spiritello, se ben usato. La vita è troppo breve per bere vino cattivi.
il vino l'essenza del piatto. Il vino è lo specchio dell'uomo. Ora cacciate col vino gli affanni. Mangiare senza vivere vino è come seminare senza giovane. E il vino rallegri il cuore dell'uomo. Per San Martino ogni mosto diventa vino. Qua a Marsala poi ci siamo detto che si diceva dopo la vendemmia pago. Chi beve solo acqua e non vino ha certamente qualcosa da nascondere. Dove c'è la mano dell'uomo ed un buon contadino, esce un buon vino. Se il contadino non è buono, tu vino non ne fai. Ho finito.